dell'inizio, insomma. Allora, questo esperimento, questa novità nasce da delle chiacchierate, dalle ciabanate, come si abbiamo tra noi, insomma, ecco. Ciabanelli con Quintino, appunto, ha detto che aveva anni che raccoglieva questi termini galluresi che non si usavano più, che finita l'attività degli stanzi, insomma, si dimenticavano, quindi spesso legati alla mondo agropastorale, insomma, alla vita domestica. No, questo non possiamo perdere noi un patrimonio del genere, è un peccato, facciamo qualche cosa. E poi da lì ci siamo incontrati 3 o 4 appunto che siamo qua, raccogliamo un po' di materiale e pubblichiamo qualche cosa, un po' di volontà, uno sforzo di chi più poteva, insomma, soprattutto in questo caso Quintino dal punto di vista però di contenuti eccetera, e abbiamo cercato di fare questa pubblicazione semplice, devo dire anche con parecchi errori, leggendola con il senno di poi da parte mia che non sono stato molto attento, infatti Quintino mi ha sgridato, devo dire, però aveva ragione, che andava, e lui da preside, che certe cose andavano limate e perfezionate, cosa che io non ho fatto, e hai ragione, va bene. Nel primo ci sono degli errori che si possono anche comprendere, speriamo di migliorare strada facendo. Nel barrio di cammino, certamente. Speriamo appunto di perfezionare e soprattutto di continuare, perché il primo può essere soltanto uno stimolo. Buonasera. Scusatemi, vai tranquilla. Grazie, scusate. Grazie Lina. Dicevo, il primo vuole essere solo giusto uno stimolo a tante spinte, a tante persone, a tante situazioni che ci possono essere, ecco, di partecipare, di dare un contributo, perché perdere scritti, materiali, risorse, modi di fare, tradizioni e soprattutto confrontarli con il presente, tra l'altro è una svendita, è un rimanere senza quel filo logico della storia che ci vogliamo portare alle spalle e che vogliamo che ci caratterizzi, che ci abbandoni, che ci serva per costruire meglio il presente. Quindi con questo spirito di recupero di materiali, di spiritualità, di situazioni, di vita legate al presente, per migliorare il presente è nato questo primo incontro, che poi si è arricchito un po' anche di situazioni, di esperienze, di lavoro, come abbiamo riportato, di aziende che si stanno lanciando in innovazioni, in attività legate anche al tempo libero, per esempio, legate all'agricoltura, però abbinate, ecco, che sono situazioni sicuramente di progresso, che lasciano intendere un legame con il passato, ma anche un'evoluzione del presente. Ecco, così è nato, però io basta così, dico casomai ci sentiamo ecco, nello sviluppo delle discussioni, e passo soprattutto la parola a chi ha arricchito per buona parte questo quaderno e anche chi ha un bagaglio di produzione ecco, ricco e ben fondato. Quintino. Allora un po' lo scopo è quello che ha illustrato adesso Agostino, ed è quello che in genere abbiamo così delineato nella parte introduttiva di questo quaderno. In effetti il quaderno, contrariamente a molte pubblicazioni, poi con l'anno siamo diventati presumiti, nel senso che molte delle pubblicazioni in gallurese o sulla gallura sono quasi sempre autoreferenziali, cioè raccontano di esperienze personali. Noi invece volevamo vedere della gallura, non di noi, no? Vediamo ancora dei galluresi che riteniamo che in qualche modo siano delle figure eccellenti o siano delle figure importanti per quanto riguarda il loro porsi come centri, come divulgatori anche in qualche modo, come conservatori delle tradizioni. Quindi parliamo della gallura in genere. Quindi di chi su chi è stato, e quello che ci è alle spalle è molto complesso e molto complicato. Tutte le pubblicazioni di quelli che parlano di tradizioni, e ce ne sono alcune notevoli, io adesso non vorrei farne un elenco, ma dei libri che mi sono particolarmente piaciuti perché raccontavano proprio lo spirito, realmente il modo di essere
essere in una realtà materiale con la capacità di farne un luogo di vita e di esperienze personali, sono quelle che noi genericamente chiamiamo la cultura degli spazi. La cultura degli spazi è complicatissima, nel senso che si parla non solo di oggetti materiali, di attività lavorative, ma si parla anche di un complesso di sentimenti, di azioni, di porsi di fronte, di cultura in particolare. Allora, in qualche modo io volevo e ho l'intenzione di farlo, di affrontare quelle che erano le peculiarità, no? Cioè, quando si dice ma chi erano questi pastori galluresi? Perché noi tutti ci chiamiamo i pastori prima, nel senso che pastori è un termine generico che indica anche gli agricoltori, non esiste una parola, no, chi erano in pastorio erano i pastori che erano i pastori, chi erano i patroni erano i pastori possedenti, erano i pastori ancora i patroni, erano tutti i pastori, perché l'origine era poi quella, era l'origine pastorale di tutti, patroni, giuagli, gente che lavorava la campagna. C'è questo cambiamento che si dice no, da pastori a signori. Non so se qualcuno di voi ha letto il libro di Mele, che è interessante da questo punto di vista, perché faccio comprendere come, oppure ci sono ancora diverse interviste di Don Francesco Cossu, non so se lo avete mai letti, onde dici che non solo i pastori della Gaddura che hanno colonizzato la Gaddura venivano da Tempio, dalle paesi, dalle isole di Supra, come si diceva, non erano solo chi, erano ancora, perché quando qualcuno dice, faccio una breve parentesi perché è una cosa che mi preme, qualcuno dice che la Gaddura era vaganta, no? Da poi la conquista aragonese, no? Aragonese catalana, gli spagnoli ancora non esistevano, si diceva che era vaganta, che era un luogo vaganto, e non è mai stato elo, perché pullulà di gente, di passoni, vera di tutto, verano i banditi, verano i pastori che si staccano da liti e cercano un luogo dove vivere meglio, lontano dalle imposizioni feudali, che stralciavano una parte di territorio, soprattutto nei salti, e se la chiudevano e se la tenevano per sé, impedendo ad altri di entrarvi isolatamente. Quello che facevano nei villaggi, le comunità, loro lo facevano isolatamente, quindi erano in grado di reagire a tutte le pressioni che potevano venire dall'esterno, che erano anche pressioni di chi magari voleva appropriarsi di quello che riuscivano a costruire nel tempo. Quindi la Gallura non è mai stata vuota, quindi non c'è stata una colonizzazione totale che veniva da tutti i lati. Poi nei tempi sono arrivate persone da ogni parte, noi sappiamo dalla Toscana per esempio, soprattutto nell'Ottocento c'è stata una trasmissione che stranamente poi questi toscani, dalla Corsica ovviamente, questi toscani erano chiamati Braticossi, e voglio due famiglie di origine toscana che sono Santoli, ma anche Angeli, anche Bacci, che sono in Gaddura da generazioni, dall'800, e sono tutti Braticossi, non ce n'è uno che viene dalla Corsica, erano i toscani, in genere erano i Calbunai, che poi magari si sono, in genere poi c'è una fuggitura, no? La fuggitura sarebbe una fuitina, una fuga d'amore, diciamo così, perché normalmente i proprietari degli stazzi non gradivano che le figlie scegliessero un carbonaio, quindi la maggior parte delle volte per coronare i loro sogni scappavano, poi una volta nati i primi bambini rientravano, i nonni si scioglievano naturalmente e tutto rientrava si scagliano letteralmente
io ho i racconti di questo con tutte le battute che sul caso si fanno, con tutte le ironie o anche i sarcasmi a proposito del fascino dei galluresi o dei toscani. Non entriamo nel merito, avanti Cristo. Quindi è come dire, è una formazione abbastanza complessa, quindi ognuno di questi porta quelle che sono le sue esperienze pregresse, quella che è la sua formazione anche mentale, quindi la propria cultura, e da questo insieme di cose naturalmente vengono anche dalle parti circostanti poi la Gallura. Sappiamo di rapporti anche per scambio di tipi di grano, per esempio, con la Nurra addirittura, che è abbastanza lontana dalla Gallura, perché in Gallura si punia l'utricucossu, e la Nurra vero l'utricurruiu, e si scambiani qualcosa, l'utricucossu da solo non andagli a ve, e quindi bisogna misciarlo con l'utricurruiu, perché l'utricucossu con le macine, scusate io ogni tanto faccio digressioni in base a quello che mi viene fuori da dire, perché l'utricucossu con le macine del tempo bruciava se non erano regolate bene, quindi bisognava mischiarlo con l'utricurruglio perché potesse essere macinato. In sostanza questa è la storia. Quindi sono storie complesse, ovviamente, storie complesse che riguardano comportamenti che io dico ancora oggi sono ripetuti. Uno di questi comportamenti fondamentali che io ritengo ancora vigente ne ho esempi che qui non faccio per non allungarmi, era l'aspetto clanico della Gallura. Cioè in Gallura nelle varie cussorgie, si erano stabiliti dei veri e propri clan, no? Che vivevano di relazioni parentali o che vivevano di affinità parentali, non di parentele vere e proprie, no? E che erano sottolineate da molte espressioni, no? Tipo, ormai che siamo parenti, ancora se non siamo parenti stretti, è uno sganciolo di parentela, ma già siamo parenti, quindi ora questa cosa può sembrare una battuta, una banalità, ma quando era necessario, quando lo ritenevano, si muovevano tutti si muovevano. Io ne ho degli esempi negli anni recenti, capito? Di questa cosa. Si muovevano tutti a sostenere quello che chiaramente si muovevano per quelle persone che rispondevano al modello gallurese, non a qualcuno che se ne allontanava. No? Posso fare esempi ancora chinci di una cosa mia, e quindi dicevo, di questa complessità. Ora è chiaro che in un quaderno semplice, come dice Agostino, non è che si può fare un saggio che diventerebbe anche noioso, però degli accenni, delle cose in modo da far capire, quindi naturalmente la rivista è aperta a tutti, a opinioni diverse, nel senso che per quanto riguarda tutto, per quanto riguarda la lingua, per quanto riguarda le tradizioni, per quanto riguarda le iniziative che ora sono in movimento in Gallura, che si muovono, le cose che si muovono. Noi cerchiamo già in questo primo numero di promuovere delle aziende legate all'agricoltura che introducono elementi nuovi anche di relazioni e che sono molto interessanti. Ora, il riferimento maggiore nostro è alla ruralità. Non è che ci interessiamo dei grandi investimenti finanziari, degli investimenti che so io sul turismo, degli investimenti sul grande allevamento o i grandi vigneti. Ci interessano relativamente perché qui si cammina nei contusoio, non hanno bisogno cioè ci sono dei capitali che vengono investiti e che rendono il nostro così la nostra intenzione è quella di promuovere la piccola ruralità, i piccoli proprietari, quelli che hanno delle aziende che in qualche modo cercano di essere nel mercato, soprattutto cercano di vivere e vivendo
anche di ripetere tutte quelle che sono le nostre capacità, perché le capacità lavorative, anche quelle derivano dalla nostra storia. Ora io mi piace fare un riferimento a Lorenzo Mariano, perché Lorenzo Mariano, che è qui, che è il decano dei nostri poeti tradizionali, è anche un poeta sociale, nel senso che descrive non solo la società di ieri con una buona lucidità, perché parte dal suo punto di vista, che è un punto di vista da conservatore in qualche modo di queste tradizioni, però getta anche un fascio di luce su quella che potrebbe essere un certo tipo di evoluzione non sempre positiva della società. Sempre questo presentato con i metri, c'è una parte a lui destinata, a lui una descrizione che faccio di una sua opera. Quindi c'è una grande, si può parlare di tante e di tantissime cose, che però tutte dovrebbero convergere a definire un quadro in modo da far capire, non confondere, perché dico confondere perché magari uno dice beh sono dispersivi, parlano di tutto e di nulla, no, parliamo di cose che sono in qualche modo tutte convergenti a descrivere un quadro che abbia una sua struttura comprensibile, uniforme, che rappresenti un punto di vista importante e che soprattutto dia quella che è una visione della Gallura di oggi e con riferimento anche alla Gallura di ieri, perché è chiaro che non possono essere distinte e distaccate. Allora questa è l'intenzione. Poi nel merito, se vogliamo entrare nel merito di quello che c'è scritto, lo faremo dopo. Quindi noi inviteremo poi anche altri, perché qui vedo anche, ecco ora mi viene in mente che la Gallura, vedendo chi è presente, che la Gallura non è solo di chi parla gallurese, perché in Gallura ci sono l'Uras e Olbia, che sono Gallura ovviamente, dove si parla un logudorese, cosiddetto logudorese settentrionale. Poi naturalmente bisogna capire che cos'è il logudorese settentrionale. Però quello che dico io è che sia all'Uras che a Olbia i Lupasturiu in gran parte erano galluresi e di lingua gallurese, ma anche quelli che parlavano sull'Urisinco o su Vedo de Zaida avevano le stesse abitudini e gli stessi comportamenti dei pastori galluresi, quindi non è che erano galluresizzati, appartenevano alla stessa cultura, no? Dove io dico che uno dei tratti fondamentali della cultura gallurese, e ne fa un caso specifico e la differenzia anche da tutte le altre subculture, non sub perché sono peggiori, ma nel senso che sono altre, ecco, diciamo così. Anche la Gallura è una subcultura nell'insieme della Sardegna, e il fatto che è testimoniato fin dalle epoche nuragiche, addirittura diceva il professor Lilliu, il compianto professor Lilliu, che in Gallura il pastore gallurese, e poi magari lo descriveremo in qualche altro quaderno, non è isolato solo che Fera come sono in altre parti della Sardegna, ma in tutte le sue peregrinazioni si muove sempre con la famiglia, e questo cambia il mondo, basta solo questo per cambiare il mondo. Quindi come vedete io ho accennato adesso disordinatamente a più punti, però sono tutte cose che andrebbero precisate, che andrebbero approfondite. Naturalmente su che cosa sono basate queste esperienze? Non solo sulle nostre letture, ma sulla nostra anche esperienza di vita, sulle nostre conoscenze dirette che abbiamo avuto, perché allora io tra i vari amici, colleghi qui, sono il più vecchio e quindi ho una memoria che risale qualche decennio addietro, ma anche loro vengono da famiglie pastorali e quindi sanno che cos'è la tradizione, quindi non è che sono da meno. Io ricordo per esempio molte volte abbiamo scambiato delle opinioni con Micali Fresi, lo mastro Micali, che ha scritto un libro bellissimo
una sua esperienza che io consiglio a molti di leggere, perché dà veramente uno sguardo attento e proprio soprattutto di peso sulla Gallura. E quindi questo che mi aspetto anche, che poi spetta a noi coinvolgere, è che ci siano altre voci su aspetti diversi. Naturalmente noi presentiamo anche qualche personaggio, qualche persona che per noi è stata un insegnante, dalla quale è venuto un insegnamento. Io qua ricordo, anche se poi me ne hanno tagliato un pezzo, perché allora io voglio dire che non è colpa di Agostino, è colpa anche dell'edizione che non è stata molto attenta su alcune cose. Bisogna dirlo, altrimenti poveretto tutto su Agostino. Ha tagliato un pezzo per cui non si capisce come è andata a finire, dove parlo di una persona che era veramente speciale, e però bisogna leggere chi era. Era Austino di Chessa, che alcuni di noi hanno conosciuto, hanno avuto modo di apprezzare, che è stato quasi un divulgatore di ritorno a determinate colture che erano quelle che caratterizzavano la Gallura, coinvolgendo tante persone. Va bene, questo finisco col dire che io mi aspetto che ci siano altri contributi, altre posizioni, altre idee magari anche diverse dalla mia o dalla nostra, perché io dico un po' vorremmo che fosse un po' una palestra dove qualcuno si eserciti a esporre le sue opinioni e le sue idee. Va bene, con questo ringrazio i presenti, i partecipanti, e passo la parola a Paolo. Sì. Vedi chi pensa. Ben agattati a tutti. Speriamo che tutti comprendete il gadureso. Sì. Aria non uno ma diversi motivi a cagliarmi, perché gli argomenti sono complicati, perché ci sono persone che mi pongono un po' di soggezioni, a cominciare da Lorenzo Mariano, che l'ho conosciuto prima da Ello Maestro. Hai visto che era già mannetto, ma inteso per qua da candela minore. Ma io dico, devo fare dati la Gallura, ok? Volevo arrivare a una riflessione. Provate a immaginare la Gallura senza la poesia. È una verresceria. Perché, come ci ha fatto Manuel, la poesia era, prima di tutto, l'eredità. Era questa cosa che andava più in alto della zappettatura, delle cose di vade, si viene il rese, lo vestiamo, eccetera. Come diceva il poeta, questa era l'eredità, come dire, in verità vi dico, l'ha detta il poeta. Era l'eredità, la poesia era la vesta, segnala la giornata della festa. La poesia era qualcosa che era in mezzo al travaglio. Infatti l'arato e cantelli, vendere cose e cantelli, tutti si michezzano. Non c'ha un micalore di terra di Gallura onde non vagli a posto piedi o non sia nato un poeta. È pieno. Lorenzo in una canzone ne inventò a 70 di Leppe Casoia, 70. A Valle io dico, senza stare a entrare in merito, perché poi lo merito delle cose lo dice lo tempo, ma in mezzo a tutti i canti chiesti, quando qualche uno dei grossi letterati nostri, Mattessi, si è permesso di dire, ma chi poesia, sapete che poesia vuoi intendere? Puro cantare lo proprio tempo alla maniera Zoia. E mi ho detto la Gallura cosa sarebbe stata senza i poeti. Ma cosa ne sarebbe stato di chi si passoni se non avessero avuto l'occasione dello riscatto e la poesia? La poesia è stata per un bel
chi su chiavarli noi chiamiamo ascensore sociale. Lo poeta si differenziava dall'altro, perché era poeta. Un anno di Anello Esca Malzacchena e lo sindaco ha detto a un poeta, ma io compaso un poco, perché voi vai dentro siete un poco sfarracato, e viene lo Esca, modene, e beh, ma lo Esca mi sa cantare, e tanto io sono poeta. Quindi se sono poeta posso presenziare pure a danza lo Esca. Quindi la poesia è stato motivo del riscatto ed è stato anche ancora, ed è ancora, perché la poesia è sempre è cambiata, a Vali era sottolineando Quintino, dice la poesia deve stare in grado di cantare lo passato ma ancora il tempo che è. E questa prima pubblicazione che abbiamo fatto, io ho sciorato una poesia e lo merito non è mio se io ho deciso di pedare questa poesia. Questa poesia l'ho sciorata perché c'è Michele Fresi che abbiamo intuato io, un grande studioso e conoscitore. Ha detto, papà, non ascolta l'Elannu contadini dei tratti gentili. Qui si useranno considerazioni sue e basta. Ma se vuoi sapere com'era la gadura, tu devi dire, quando sono con te la gadura, io seppa di scano, che si paega, dei luoghi che tanto non c'erano i studenti, che non si pagavano il contributo allo Stato. Quindi era sociale dello momento e puro dello passato. Renzo Mariano, in una poesia, chiude sempre, dello tempo passato lo presente è cambiato lo 100%. Quindi la poesia è in grado di registrare questi cambiamenti, cantando lo tempo so io stesso. Quindi della poesia non ne potevo fare manco, o canto manco. Non si può fare da della gadura senza fare da degli stazzi e senza fare dani dei poeti, della poesia. Perché tanto me ce li jetto dal balcone, ma tornano dalla Ianna. Il problema sai cos'è? Che quando tornano poi non c'è più la base. Allora, per esempio, Noemi dice davanti, perché un manno, poeta, improvvisatore, esempio della gadura, e non si canta più in altri parchi, perché non accompagna. È solo, non c'è più. E 90 anni è un delicato. Quello è un dettaglio. Come dice Agostino, Michi Steti, se non facciamo attenzione, tutto quanto questo patrimonio, noi lo paldino, perché poi quando salti un poco di generazioni e lo pigli in mano, non è più come quando sono cresciuto io, chi la poesia che intendia è lo stazzo, i poeti che mi ventuani, lo stazzo, lo poeta che corrispondia con la figura dello strano, veniva lo strano e vera pure lo poeta. E lo strano quando veniva, magari stai in poco luogo, in 2 o 3 stanze in campagna, agli stazi, tu lo occupa lo strano Zagattani. Andati a Tarranoa, ti sta facendo degli strani, quanto ha durato? È venuto ancora un zio di Menanno, un paio di volte, poi un parente di Canaili, che ancora siamo rimasti in buoni rapporti con i due, non è tornato più nessuno, perché una cultura di studiare il culto, e poi pare che noi è lo stesso esauri. Perché stazzo e poesia, intendo dire la poesia tradizionale, perché poi la poesia, grazie a Dio, è cresciuta nell'ambito delle persone che poi hanno studiato, hanno dimostrato di essere poeti pure in altre maniere, e diciamo pure a Maria Teresa, che scrive sia in italiano che in gallurese, e quindi è una maniera pure per mantenere questo. Però tutto quanto questo, che possiamo educare, perché ancora questo che ci hanno tramandato, lo tramandai la memoria, è vero che non ammenta tutto, però come dico sempre io, ammenta le meglio cose. Questi che non ti passano dalla memoria sono le cose che ti hanno toccato, sono le cose di più sostanza che sono rimaste dentro. E quindi vediamo la parte nostra, io da parte mia, in mezzo a questi giganti della cultura, posso raccontare un po' quello che è la conoscenza mia, senza metà nuda, sempre e la eritai, come diceva la poesia. Grazie. Poi la Pirretta, che ha avuto
dato appunto un primo approccio che ha fatto sulla narrazione, però Sì. legato a questo ha fatto tanti altri di cui ci illustrerai. Allora, io mi presento, sono Vittoria Pirredda, vivo a Luogo Santo e ho la passione per la cultura gallurese, in particolare per le fiabe popolari galluresi. Ho fatto una tesi di laurea nel lontano 2004 ormai sulle fiabe galluresi. Ho intervistato 10 anziani e ho riportato i testi integralmente nella tesi, facendo uno studio sulle fiabe classiche e quindi riportando le fiabe galluresi a quelle che sono poi le fiabe che hanno viaggiato in tutto il mondo e insomma che poi alla fine hanno delle radici sempre comuni, e anche le fiabe galluresi diciamo che si riportano alle fiabe italiane classiche, ai classici che tutti conosciamo. E niente, devo ringraziare Quintino che mi ha tirato in ballo e mi ha fatto rispolverare un po' quella che è stata la mia esperienza di laurea, anche se ho una laurea in scienze dell'educazione, ma ho la passione per l'antropologia culturale, in particolare per la storia delle tradizioni popolari. E niente, ringrazio Quintino perché per me lui è un maestro. Io per fare la tesi ho consultato tutti i suoi libri, tutti i suoi testi, lui ha fatto un sacco di pubblicazioni, penso che tutti lo conosciate. E niente, ho dato il mio contributo, ho scritto appunto in questo quaderno gallurese, ho scritto un articolo dove ho riportato quello che era il contesto della narrazione, cioè dove avveniva la narrazione. La narrazione avveniva nelle case degli Stazzi, dove i più grandi intorno al focolare raccontavano ai più piccoli, ma anche a chi c'era, all'uditorio che c'era, le fiabe. E niente, quindi ho raccontato un po' anche quella che era la casa dello Stazzo, come era formata, come si estendeva poi quando cresceva la famiglia, sempre per giustapposizione laterale si aggiungeva una stanza perché la famiglia cresceva e quindi grandi e bambini vivevano tutti insieme. E la sera non c'era la televisione, quindi è chiaro che i divertimenti erano quelli della cultura appunto orale, e quindi mi collego appunto alla poesia, nel senso esisteva la poesia ma esisteva anche il racconto popolare cosiddetto, dove c'erano sempre degli insegnamenti sia per i grandi che per i piccoli. E niente, ho dato il mio contributo in questo, ma non mi considero una studiosa di cultura gallurese, ma un'appassionata, nel senso che mi piace andare a ricercare e a intervistare soprattutto le persone anziane su storie di vita vissuta. Ho avuto anche la possibilità di pubblicare 2 libri. Uno si intitola Raccontando Luogo Santo, dove appunto ho intervistato una 50ina di anziani che mi hanno raccontato come si viveva un tempo. Niente, è stato bello lavorare con la mia gente, andare a casa delle persone anziane e ascoltare i loro racconti di vita vissuta, soprattutto negli Stazzi, perché si sa che prima la maggior parte in Gallura vivevano negli Stazzi, poi soprattutto a Luogo Santo, poi ai primi del Novecento hanno iniziato a costruire le prime case e a trasferirsi dalle campagne verso il paese. E quindi appunto ho avuto il piacere e il modo di ascoltare tante storie di vita e anche, se vogliamo, di povertà, di sacrificio, di lotta, perché comunque insomma non c'era l'agio e il benessere che conosciamo adesso, ma hanno fatto proprio una vita di sacrifici. Però le persone quando raccontavano erano molto contente, nonostante tutto era una vita vera, di veri valori, di tradizioni, di affetti reali. E niente, poi ho fatto anche un'altra pubblicazione sul culto della Madonna di Luogo Santo, sempre sulle interviste, cioè sulla devozione dei luogosantesi ma anche di altre persone della Gallura. Ho avuto modo anche di intervistare chi veniva in pellegrinaggio a piedi la prima domenica di giugno, in particolare i calangianesi sentivano molto questa vocazione verso la Madonna del Luogo Santo e camminavano tutta la notte a piedi per arrivare poi la mattina ad ascoltare la messa presieduta dal vescovo. E insomma ho avuto anche questa occasione di poter ascoltare appunto la devozione delle persone di Luogo Santo verso la festa Manna in particolare, ma verso la Madonna
dove per tutto l'anno la gente, anche le persone anziane, si mettevano da parte i soldini per la festa, perché ci tenevano particolarmente, proprio una fede e la devozione. Niente, quindi da cosa nasce cosa, sono partita dalla tesi di laurea e poi sono stata coinvolta in queste ricerche che ho fatto con vera passione. Vi ringrazio per l'ascolto. Diego, vieni avanti. Allora, c'è un articolo che è l'utilico una scelta di vita. E io penso che chi meglio di chi la sta promuovendo ci possa dire due parole su questa scelta di vita. È venuto Diego, quindi allora questa scelta di vita ce la spieghi un pochettino. Allora, buonasera, questa è un po' una sorpresa, io sono venuto solo per ascoltare, mi ritrovo qui a dire la mia, io sono veramente l'ultimo arrivato, sia oggi come orario sia in generale, sentite il mio accento. Allora, intanto vi ringrazio assolutamente, vi faccio i complimenti, sono rimasto molto impressionato da questo incontro, anche perché è molto bello vedere come insomma, ci sia un lavoro di memoria rispetto a una cultura e a una storia, no? Di un territorio. Anche le persone come noi che scelgono, e non nascono qui, ma scelgono di mettere radici, è molto bello vedere questo, no? Alla fine spesso la Sardegna viene raccontato per altri aspetti, no? E nel mondo, ed è molto bello invece vedere come ci sia tutto un lavoro di recupero e valorizzazione delle proprie tradizioni, delle proprie radici. A me piace molto ascoltare il gallurese, non lo so parlare, qualcosa capisco ormai dopo un po' di anni e lo trovo veramente molto bello. Io mi chiamo Diego Di Niglio, io da Milano e passando per altri paesi in giro per il mondo, l'Argentina dove anche Quintino è transitato nella sua vita, e in Brasile dove ho vissuto per un po' di anni, mi sono trasferito con la mia famiglia a vivere in Gallura, vivo ad Arzachena. Lì abbiamo, grazie anche agli incontri con le famiglie, con le persone, con gli anziani del paese e anche i giovani che continuano insomma, a lavorare per mandare avanti un po' questa tradizione, le attività. Noi abbiamo avviato una piccola attività legata all'agricoltura, abbiamo il piacere di essere vicini dell'azienda di Agostino Lubrano, che frequentavamo già da tanti anni prima e poi abbiamo avuto la fortuna di essere anche dei vicini. Coltiviamo il grano, abbiamo avuto la fortuna di capire anche il senso di cosa significa coltivare il grano, appunto parlo da un punto di vista anche antropologico, culturale, non solo da un punto di vista agronomico e economico. E questo grazie all'incontro con persone, amici anche da Telti, no? Che lo fanno, grazie a Dio, persone anche più giovani di noi, quindi anche meglio, e conoscendo degli anziani del paese. Quindi abbiamo capito un po' qual era il senso, no? Della coltivazione del grano e abbiamo iniziato a coltivare il grano duro, il grano tenero, il tricucossu, e un po' alla volta insomma abbiamo sviluppato una piccola attività, abbiamo avviato un piccolo mulino per macinarlo, facciamo per fare le farine, e la nostra attività con mia moglie e la mia famiglia la interpretiamo appunto anche non solo come un'attività di impresa per produrre il nostro proprio autosostentamento, ma lo viviamo proprio come una piccola attività che può diventare un punto anche di incontro, di scambio per la comunità locale. Da un paio d'anni facciamo anche il pane, quindi abbiamo un pochino chiuso il nostro cerchio, no? Dalla coltivazione fino a fare anche il pane, e il pane è diventato ancora di più un veicolo proprio di incontro. Tutti i sabati le persone vengono a trovarci per comprare il pane, ma è diventato proprio un momento di scambio, dove noi possiamo parlare appunto di tutto quello che c'è dietro questo percorso, no? Possiamo parlare anche del tricucossu, del significato che rappresenta quelli che sono i grani, i frumenti tradizionali per la Gallura, per la Sardegna, no? Quindi un po' un recupero e una valorizzazione di quelle che sono memorie e tradizioni. Ed è molto bello noi che siamo persone che appunto, come dicevo, veniamo da fuori, che ormai ci sentiamo comunque parte della comunità, è molto bello ricevere invece quelle che sono le memorie affettive delle persone legate anche a queste farine, a questi frumenti, quindi ai dolci, al pane, alle paste, a tutto quello che rappresenta nell'immaginario, no? delle persone. E quindi questo per noi è bello poter dare il nostro piccolo contributo anche in questo senso, insomma. Quindi
abbiamo fatto rete con altri produttori e cerchiamo insomma, di portarlo avanti con questo spirito quindi di scambio. Quindi ancora vi ringrazio per avermi invitato a dire la nostra, insomma, di dare un piccolo contributo e complimenti ancora per il lavoro che fate. Peraltro fanno anche fattorie o perlomeno lezioni nelle scuole, ecco, con i ragazzi, con i bambini, che è un veicolo molto importante appunto dell'attaccamento alle tradizioni, alla cultura e alla conoscenza dell'importanza del grano e del pane. Assolutamente. Infatti la prossima settimana... Vendete anche i prodotti che producete Sì, voi, sì, sì. farina ma solo da zacchene. Sì, no, diciamo in grossa parte sì, però poi appunto abbiamo anche alcune botteghe che hanno i nostri prodotti, eccetera. Quindi, Anche qui ad Olbia. ad Olbia sì, c'è una bottega che si chiama Ticu Ticu, che è proprio nel centro di Olbia e ha un po' dei nostri Ticu prodotti. Ticu. Ticu Ticu. Ticco. E quindi sì, la prossima settimana abbiamo una classe della scuola elementare di Cannigione con cui collaboriamo perché prima di tutto i nostri figli hanno fatto le scuole a Cannigione, quindi abbiamo fatto diversi piccoli progetti dalla semina alla trasformazione del grano, le lezioni nelle scuole. Con Agostino no? Abbiamo partecipato insieme anche in alcuni momenti. Collaboriamo con l'Istituto Alberghiero, insomma ci piace molto con l'università, ci piace molto diciamo tutta questa parte proprio perché sono spazi dove si può parlare, dove si può insomma introdurre anche questo tipo di approccio. Dove si può recuperare il filo della storia fra le generazioni che con i giovani spesso si sta spezzando, che magari travolti dal mondo rutilante del turismo, dal consumismo o dai mass media che ci travolgono, che ci investono, ecco, perdono quello che è il legame, quello che è la conoscenza, quello che è una spinta per recuperare, per mantenere un filo logico che si evolve, che è dinamico, che però deve rafforzarsi, anche perché come dicevamo prima mantenere un percorso, un'identità, una memoria è un fattore di arricchimento, un fattore peculiare che ci caratterizza. E a proposito, qualcuno mi ha chiesto, ma questa Madonna che ne è venuta da lontano, com'è questa storia, Nicolino? Ci vuoi dire qualcosa? Grazie. Nasce da un'idea di Don Raimondo Satta, che è venuto a mancare pochi anni fa. E lui voleva fare questo lavoro in gallurese perché lui si sentiva gallurese, poi a Portocervo sentiva questa necessità e allora tramite questo piccolo comitato, io non sono poeta, ma questa passione della poesia, proprio grazie al signor Mariano che ho conosciuto nello stazzo di Luspridadio, sicuramente si ricorderà, assieme a un altro grande poeta Budedo, Nicolino. Pitturro Budedo, mi sembra. Di Passacutena, sì. Ero giovanissimo a questo stato in punta che facevano di mio padrino allo stazio dello Spredaglio vicino a San Pantaleo. E da lì ho iniziato questa passione perché scrivo qualcosa a tavolino. Ma era particolare questa cosa, com'è? Dunque, il ritrovamento di questa Madonnina, che era successo un'alluvione a Montalto di Castro, questa Madonnina era collocata all'imboccatura del porto e come si sa i pescatori sono devotissimi ai santi e avevano collocato questa Madonnina, la Madonna dello Speronello. Se non che arriva questa alluvione disastrosa e si porta via questa statuina e scompare per mesi, non si sapeva più che fine ha fatto. E arriva al Grande Pevero di Portocervo. La cosa particolare, dove sbarca questa Madonnina, anni prima, poco tempo prima, lo stesso Don Raimondo Satta aveva collocato la Madonna Stella Maris e la Madonna degli Abissi proprio a pochi centinaia di metri dove è arrivata questa Madonnina, cioè una coincidenza particolare. Un miracolo. Una coincidenza. E per molti fedeli Dall'Azio, sicuramente attraverso e quindi E quindi c'è scritto la poesia, e insomma. quindi questa Madonnina
ha avuto un eco enorme perché questa mandolina, dopo oltre 3 mesi di navigazione come una bottiglia sperduta, che era in gallurese spicciolata appena un capo, però non entrava acqua, quindi si è mantesa a galla. È proprio piccola. Sì, era una statuina sui 60 centimetri. E poi sotto il fondo è stato accertato la provenienza, perché questo pescatore al Pedro l'ha trovata, però non sapeva come era arrivata, chi era, che non era. Quindi è toccato fare processioni e festa avanti. Gli indagini dei carabinieri, la cosa che più ha meravigliato i paesani di Montalto di Castro, di aver trovato questa Madonnina, che era una cosa per loro e per i pescatori una cosa. Quindi la fede è raddoppiata. Sì. Grazie. Grazie. Allora, chi vuole darci un contributo, è bene che lo faccia, anzi è gradito, insomma, quindi vediamo un po', nessuno ancora mi pare abbia. Prego. Io voglio dire solo una cosa, e purtroppo a me la costura degli Stazzi mi manca. Io sono nata in Caragnani, il vedo di un operaio dello Suaro, quindi se volete vi posso dire tutto questo che ha a che fare con lo Suaro, ma io della costura degli Stazzi non ne so con niente, se no qualche cosa che ho inteso, qualche amica che veniva a studiare a fare le scuole medie, ma ogni mattinata venendo dallo Stazio tutta in bara, però io l'ascolto con passione perché comunque è tradizione, è cultura, è qualche cosa che ci appartiene, però non vi posso aiutare in nessuna maniera. Va bene, dare un contributo in base a quello che ritiene. Andrea, abbiamo Andrea che è il nostro poeta ufficiale nelle manifestazioni nostre. Saluto a tutti. Visto che stiamo vedendo l'argomento degli Stazzi, qui ci poniamo in mezzo una cosa che vi sta proprio bene, in mezzo al quaderno, vi poniamo una poesia dal titolo Stazzi di Caggiura di Giacomo Morrichini. Penso che vi stia bene. Tu hai fatto la traduzione. L'avevi richiesta per una pubblicazione. E io invece la lascio Garbrius. Fammi la traduzione per il Allora, Stazzi di Caggiura. Va giù sempre i lucori stazionati di lameglia passata giuintura, casi spalti, bianchi, incalcinati, ben intunati con mamma natura, lupastrucciali in giro e appaltati, vaccili e roto e alta attrezzatura, sistemata con cura e la piazza, festina, aratu e carro a un'azza. Verrà sempre a un'azza e lucaponi, la lolga pallia la calarina, e in casa la sedda e lustriglioni, battulo e brida appiccati in cucina, l'utilaggio, la cascia, uppu e musoni, e tanta gente allegra e genuina, qualche buon signorina e tanti stragni, parenti, amici, custrinti o lungagni. Li meglio magni e meglio così buoni, soffriano agli stragni di buon cori, parricchi o poari o paddomandoni, la soianna era balta a tutti loro, a sedi in trei dicendo canzoni, o voli, o pure conti di timori, ci passani loro in compagnia, stragni e patroni, tutti in allegria. Aia ad ogni casa la pruista, di stegli e tutti canti l'alimenti, stegli di ramo allucicati in vista, col bulitti e siazzi differenti. L'aldu, caju, salticcia è una lista d'altopruisti a ducati o presenti, naturalmente latte e misurato e brocchi dolci e di meli barrati. Ben appaltato era l'apposento, un di quel cali strani di passaggio, a bello o pochi tutti canti a Trento, a volte in un dialetto erano un paio. Non era escluso qualche pensamento, qualche straglia sutta lo carraggio, ma lo coraggio linea manco e ci passà la notte in bianco. A fianco alla casa, in un dialogo,
Verrà sempre lo furro palupani, canto erano i velli a carafuoco, fende lo furro li stedi agli ani, lo sangue non potente ai sfoco, si spaglia gli canteggi sani, come lupani, luccichi e mascati, s'hanno appetito di rinnamorati. Canto ciurrati belli in mezzo a voi, canto piti di inu della zucca, canto pregunti agli inteso i licoi, canto culti a cavallo con la rucca, canto pringhisi accogliati noi, canto poeti di senso e di bucca, canto poeti veri, amici miei, canto belli cantati a notti in tre. Amici miei, che avete ospitato parecchi strani e a volte ancora a truppa, canto farina a pani ed impastato, palistranghi talvolta qualche cuppa, senza contare lo cacio forriato, la massa frissa, la carne e la zuppa, massimo userei in fruppa qualche baggio che accodiano a piedi e a cavallo. Pal festa o patravaggio, in ogni alloggio, n'accodia da longa o cussugliali, fussi manialia o tunditoglio, o quando s'ammazzalo mannali, fussi l'agliola o lo bibbinatoglio, oppure l'andagliolo o carrasciali, erano i solidali affiatati in allegria come la tristura, voglio sempre i lucori staziamati di la media passata giuntura. Allora, io ho fatto non bisogna ho fatto una poesia mia in merito, però non ve la leggo, si deve fare 2 minuti, mi serve, ne ho fatto, chi studirà? La leggo subito? Sì. Prego. Che praticamente sarebbe l'altra facciata, cioè di come sono la situazione a Bari. Infatti io la chiamiamo casa antica. Casa antica. Dura 1 minuto e 32 secondi. Una cronometrata. Petrapinta, istuta a Petralana, invasa dall'albaccia e scupagliata, un balconetto con la speriata d'un pastrucciale con vista zuliana, ma parogli di rutta e malandata, t'appoggia la costiera tramontana. Ma cari l'abbandono, casa antica, ti mantiene armoniosa la natura, pisata e in può altai, ma sicura, t'adio rispetto che mi sei amica. Lo tempo ti cambiglia la figura, n'approfetta la lama con la fica. Pari s'avvelte a chi da dignitai, di canderi sbiancata prima fatta, e senti iuca più non s'agatta, chi semini spaglia d'amistai, cogliendi a cavenia la s'affatta, con liquori di prima qualità. Da in alto lo ento di minnanni, lo saranno a vilguendi che sto sitto, loco parigli sacro e beneditto, tarra di rivisai e di minnanni, un danni tramandato con un gitto che na malignitai e ne inganni. I lucaponi spuntano i rosi, tra ramina e frascaggi sozziruti, con le radici volti irrisoluti, curva appari nei gambi punzinosi, la naturale volza l'ha voluti, aresti, purpurini e fiacosi. Cassà, si tornerà di un'altra dì. Lo tempo mio passa a gabbendi. Io non so così tu mi comprendi, ma pare giunta l'ora di partì. L'aco fra poco tutti rimessendi, ma tu da un disì non ti muoì. Visto che il cuore ci ha riportato nella nostalgia, ecco, vedo che c'è qui Giuseppe che sul Sentiero degli Strazi ci ha scritto lo stesso qualche cosa. Ci puoi dire, Giuseppe? Mia è stata un'esperienza estemporanea. Io purtroppo vengo da una famiglia che non era gallurese, venne qua nel 50, mio padre, mia madre ostetrica e mio padre carabiniere ai tempi che furono. E trovarono qui una situazione di stazzi, campagne disperse. Mia madre quando è arrivata veniva dall'ospedale di Cagliari. Ma mi ha fatto una scia a me. Quando è volutale, questa ancora a te. Mi ha fatto la stretta. Quando arrivavo di qui è una missione.
perché venivano a prendere in carro, in bicicletta, e arrivavano ore per arrivare agli Stazzi e passavano delle nottate intere. La povertà c'era, ma io la povertà la identifico però quando uno mangia un piatto di zuppa e non ne ha altra. Allora la povertà non era povertà, era l'essenziale, perché c'era il piatto della zuppa e ce n'era anche un altro, perché c'erano le provviste, le cose. Però andavano negli Stazzi dove c'erano i pastori che a volte erano veramente poveri. Stazzi poveri, non erano tutti ricchi gli Stazzi, no? Io ne ho raccontate alcune, racconti di mia madre che mi faceva, ne ha fatti tanti, solo che non avevo la testa di memorizzarli tutti, me ne è rimasto qualcuno in mente. Ma uno in particolare, che non ho raccontato in uno Stazio, andò una notte in un piccolo Stazio, in una camera. Quando arrivo lì, la donna aveva le doglie e ha cercato degli asciugamani per poter far partire la donna, non avevano nulla. Allora hanno preso un lenzuolo di corredo che hanno fatto per la figlia e hanno tagliato quello lì. Quando tornò a casa, mio padre gli ha detto, perché mio padre poi raccontava magari quando arrivava a casa, ha detto: Sebastiano, sono arrivato, guarda, uno Stazio, poveri, non avevano manco uno straccio per pulire i bambini. Ma è nato un bambino tanto bello che pesava quasi 5 kg, ecco, si chiamava questo qua. Il mio libro nasce da questi racconti. Io da ragazzo studiavo a Zachena, c'era una piccola famiglia fuori da Zachena, tutti Stazzi, nel 60 c'erano gli Stazzi ancora. E io ci andavo con questa mia nanna, non era mia nonna, noi c'eravamo in Campidano i nonni, lei era una nonna acquisita, una mia nanna acquisita perché era la dirimpettaia di casa, dove mio padre, quando le notti passava fuori a fare a guardia ai ladri, mia madre veniva chiamata a assistere qualche donna, bussavano alla porta di questo mio nanno e mia nanna Catalina, mio nanno Giovanni Maria e mia nanna Catalina, e loro ben lieti aprivano la porta e ci mettevano a letto con loro, e da capo il mappetto. Lì passavano anche 2 giorni. Ricordo tutto, le minestrine, l'umiciurato che non mi piaceva perché era acido, mi danno l'umiciurato era miciurato, era iogurto. Allora. Mio nonno mi diceva: mangialo, che è una buona cena, che ti mangi bene. E così, poi da grande ho intrapreso la scuola, ho fatto la scuola alberghiera, ho intrapreso la carriera da chef, ma per un attimo mi sono scordato sto mondo. Ma poi col passare del tempo, quando tornavo da lavoro, dopo aver fatto anche 12-13 ore, no? Vedevo uno Stazio in montagna, giravo la macchina, andavo su, avevo una piccola macchinetta che avevo comprato e portavo avanti Stazio. E piano piano mi sono tornati i ricordi, dopo le documentazioni fotografiche di, non so se ho 4-5.000 foto da particolari e cose. Mi sono tornato alla mente tutti i miei ricordi, che non mi avevano mai abbandonato, erano rimasti tutti con me. Io ricordo tutto di quando ero bambino, ogni piccola cosa ricordo. Mi è venuto fuori questo libro che è quasi un racconto per certi versi autobiografico, però non ho voluto raccontare la mia storia, ho voluto raccontare una storia di un bambino che ha visto gli Stazzi non come pastore o come proprietario, ma dall'esterno, perché io li vedevo dall'esterno queste cose qua. Perché noi allora eravamo già una famiglia agiata, mio padre aveva lo stipendio da carabinieri, mia madre era stipendio da ostetrica, quindi cosa. Però a me andare in questi Stazzi, il fuoco acceso, la zia Maria che ti sorrideva quando arrivavi, ti faceva entrare, entra, figlio Lumio, eravamo tutti figli. Figlio Lumio qui, figlio Lumio là. Prima allora eravamo tutti così, ci trattavano un po' come bambini, no? Ci trattavano. E ci offrivano tutto. Apriva questo armadio del muro, erano i 2 piani, e chi erano tutti i provvisti, tutti i vasetti, cosi, e non si costava niente, perché rimanevano anche mesi. Adesso sono preoccupati, una volta aperto lo consumare perché sennò no, lì, mani, chi se le lavava le mani? Si andavano dai campagni. È nato questo libro, è stato un racconto, vedo che piace, appassiona. E sono contento di questo, per dato un contributo a ricordare come lo Stazio. È una bella testimonianza. Sì, io l'ho immaginato però riproduttivi,
di starsi, come dicevi tu Cuti, anche il piccolo, perché noi andiamo incontro, faccio uno spaccato, noi andiamo incontro a una società che fra un po', io faccio questo esempio, passatemelo proprio da coso, sembriamo dei canarini in gabbia, che cantiamo e cantiamo e cantiamo fin quando ci danno un po' di miglio. Il giorno che non ce lo danno più, poi non cantiamo più. Allora mi sono immaginato un ritorno alla terra, perché torneremo alla terra. È beato chi avrà un pezzo di terra da farsi un orto, perché fra un po' questa società non garantisce più chi rimane fuori da questo circolo economico, non lo garantisce più. Noi siamo gli ultimi possessori di un benessere che fra un po' non ci sarà più. Lo speriamo tutti, lo si spera. Ti devo ringraziare per permettete, Ti dico meglio. Metterla davanti, Sì, così. nel suo libro di mettere un fratello mio della Mionesa. No, non ho capito quello che ha detto. Chi vede la fotografia? C'è la fotografia dello stesso tuo? Un fratello mio. Ah, andava bene, quindi sei contento che è una fotografia che hai fatto tu. La sai che hai illustrato? No, è un libro di Quintino. Ah, è un libro. Va bene. Quando si parla di poesia, canti bene di poesia non riesco a cagliare. Lo stadio, sia che non rigiri, che noi abbiamo frequentato, chi se vogliamo fare dentro di una poesia più moderna, così, non esattamente tradizionale come non lo è Mammalatura, insomma. Io in una maniera ancora differente, verso sciolta, gli ho scritto una cosa, fatturare il discorso che ho fatto prima, Lustarzu, i poeti Lustarzu, la gente di Lustarzu, senza la poesia, senza il canto segnale, muore tutto con la terra, perché so che la cadura si differenzia anche su cosa. E io ho provato a immaginare questa persona anziana che ha visto che andando tutto palduto come Lustarzu così com'era, e lo guru si era pieno, insomma. Ed è intitolata Domani. E dice così: tristo aspettandi lo palduto passo amico, ancora lo tocani morarà. Alba e Petralana, l'estri saranno i patroni di Teula e Iannili. La Petra Pistazzali sarà torra e l'urriu a comprine l'esodì. Il lolto solulticula, buliata la fontana, muri derrutti, iachi sconci, la India spaldiziata. L'upiro e la mendola vesteranno qualche brano, poi saranno sicchi. Semiti a rimuti, in fondo alla memoria, di te manco la tratta, ma tu sarai torra, aleno di la tarra, l'intori che si cala innanto a fiori aresti, e lumaccia che scompari alla ista di Lusoli. So solo, d'essere stato dia e notte, a tramà come il ragno la maniera di lassà qualche segno pal domani, senza oltanno, a contrastare l'ombra mia, che d'ogni ora mi dicia, non ti basta d'essere stato. Abbiamo altri interventi, altre testimonianze. Signore. Sì, certo. Buonasera a tutti.
tutti, io sono sassarese ma gallurese di adozione, quindi perdonerete se non parlo in gallurese, però lo capisco tutto. È una variante Questa pubblicazione è nata con, sapete ormai, è nata con l'interesse di chi voleva non solo raccogliere le testimonianze, elaborare conoscenze, ma anche diffondere quella che venne chiamata la Manlio Brigaia, la civiltà dello Stazzo, che è veramente un termine estremamente azzeccato, diciamo. Io vorrei portare la mia esperienza, semplice esperienza, non di una che ha vissuto nello Stazzo, perché lo Stazzo io l'ho conosciuto da adulta, praticamente, quando sono venuta qui in Gallura, e come insegnante in quella che chiamiamo noi, nell'agriturismo di Agostino, la fattoria didattica. Quando si parla di fattoria didattica si dice, ma sì, cos'è? Una gita, i ragazzini vanno, vedono qualche animale. Invece noi abbiamo voluto darvi un taglio, una precisa caratteristica o caratterizzazione che vi si voglia, per far conoscere ai giovani, no? La cultura dello Stazzo rimane in vita finché ci sono i giovani che conoscono, che elaborano, che si interessano e quindi continuano a studiare e a viverla anche. E dunque abbiamo messo in evidenza nella nostra fattoria didattica la visita per esempio allo Stazzo, dove abbiamo raccontato, abbiamo fatto fare ai ragazzini e ai ragazzi un salto nella storia e abbiamo percorso tutta la storia dello Stazzo, facendo vedere, conoscere, toccare, perché abbiamo messo in evidenza anche i 5 sensi, insomma, toccare quelli che sono gli oggetti di uso comune, gli oggetti che venivano utilizzati quotidianamente dai vostri padri, insomma. E abbiamo notato l'interesse dei bambini, direte, forse erano grandi, no, anche quelli della scuola materna. Sì, interessano. E quindi certo è stato fatto poco, non è che abbiamo allevato dei geni in cultura gallurese, però certamente abbiamo messo, io credo, io sono sicura di questo, abbiamo messo un seme che si può sviluppare e quindi approfondire. Questo è un modo per tutelare e tramandare quella che è la cultura gallurese. Avete fatto anche una cosa bella che io custodisco, avevate girato la Prigunta con i ragazzi della scuola di Luogo Santo e l'hanno proprio girata nello Stazzo, cioè, vedere questi bambini recitare in gallurese, grazie a Dio a Luogo Santo ancora si parla il gallurese anche tra i bambini, anche se piano piano si perderà. Però ho visto questo video molto bello dove i bambini fanno il gallurese e facciano tutta la Prigunta. L'abbiamo trasmesso più volte su Canale 88. Per un bel tempo, 3/4 d'ora mi pare, però anche tanto. È bello. La serie Gallura l'ha messa. Poi sono tutti vestuti, insomma, con abiti come vestivano a che danni, ecco. Assistenti alla regia abbiamo. Una cosa che ci tengono a dire che non ho detto prima, quando abbiamo fatto la prima mostra degli Stazzi a Sachena, nella casetta di Loburgo, e anche prima in una casa che c'era a Sachena, mi ha stupito e mi ha meravigliato nel registro delle firme. Chi veniva di fuori, noi a Sachena avevamo un po' stentato questa cosa, mi dicevano oh, sono dei monti falati, cosa carità, e dicevano quelli possessori di Stazzi da Sachena, Fresi, Ricchioni, Cudoni, così. Quello che mi ha meravigliato è che questi che venivano di fuori lasciavano pagine intere scritte su quello che provavano, l'emozione che provavano a vedere queste foto e questi racconti degli Stazzi. Io ho tutti i registri a casa e molti li ho messi anche nel libro, le ultime pagine che Delfino non voleva metterle perché usciva dai 16 sedicesimi, mi sembra che no. Ho detto guarda, arriva anche a 18esimi, 16esimi, questo mi preme sentirlo perché quelli che vengono di fuori la sentono forse quanto noi o qualcosina di più questa cultura degli Stazzi, dove crea un fascino incredibile lo Stazzo gallurese. Giusto su questo concetto devo anche aggiungere che
anche come imprese, spesso nasciamo come impresa economica, perché la prima esigenza è quella di trarne del vantaggio, del profitto, insomma, ecco. Però la spinta che abbiamo avuto, ecco, nel rapportarci con l'utenza, con la gente, con quello che chiede l'utenza, ci ha portato ancor più a recuperare il nostro patrimonio, a consolidarlo e a rappresentarlo, cioè è reciproca la cosa, perché anche il turismo si sta evolvendo, non è più il mare, non è più lo svagarsi, eccetera, ma la ricerca, sono viaggiatori ormai, come è stato scritto sulla Nuova Sardegna, sono viaggiatori che ricercano identità, cultura, è un'evoluzione anche del turismo, dei tanti turismi che ci sono, e questo è un fatto positivo e di pregio che dobbiamo tener conto appunto anche nella nostra offerta turistica, che dobbiamo evolvere, non è soltanto a pensare che arrivino crociere, grandi navi che sbarcano una marea di persone per 2 giorni che poi vanno via, no, orientiamo anche noi il nostro turismo verso quello che rapportiamoci alla pari, insomma, e presentiamoci insieme, senz'altro sarà un vantaggio reciproco per questo aspetto. Carlo, cosa ce la dici? Ce l'hai il capo? C'è il capo, sì. Quando eravamo giovani. Sono venuto ad ascoltarvi perché dai vostri contributi si tirano fuori sempre scrigni di piccoli gioielli che per fortuna voi siete i primi a non voler disperdere. E spesso, come mi è successo con Quintino più volte, bisogna proprio tirarvi fuori dall'angolo per fare sì che patrimoni di ricordi come i vostri diventino poi o ridiventino poi patrimoni collettivi anche di chi non li ha vissuti direttamente. La vita dello Stazio è una vita consegnata in un mondo che non c'è più. Anche quel che rimane di essi, quando non sono stati recuperati ad altra vita, ad altro modo di viverli, sono dispersi nelle nostre campagne conquistate dalla natura che procede. Credo che l'ultima tua riflessione, quella che hai fatto adesso, ci spinge anche a pensare come quei territori, soprattutto delle aree interne, dove essi sono sopravvissuti, possono rivivere. Chi se ne può appropriare? Chi ha sensibilità e chi vuole conquistare un rapporto diverso, magari per quelle persone un po' andate negli anni, con il proprio tempo che procede, con se stesso anche. E c'è quindi una tendenza costante e lenta, come è lento un certo modo di vivere la vacanza, il tempo libero, il turismo, che noi chiamiamo a passo lento, no? Che ci porta a pensare che anche nelle aree interne, che per tanto tempo hanno sofferto l'abbandono e la riduzione di popolazione, forse, soprattutto nel nostro territorio, non tutto è perduto. Perché c'è un ritorno di attenzioni verso un modo diverso di vivere non soltanto la vacanza, ma anche uno spazio di vita. E quello spazio di vita che la società moderna ci consente di vivere sempre meno, nei frastuoni, nelle confusioni, nei litigi e nelle urla quotidiane. Il recupero con la natura è un riposante e straordinario. Io non ho uno Stazio, ma il rapporto con la natura me lo prendo. Tutti i fine settimana mi faccio delle belle camminate di ore per le nostre campagne. Beh, da atleta che quindi... Sì, da atleta ma vi posso assicurare, se lo volete utilizzare come terapia conquistata da voi senza che ve lo indichino i medici, è un modo straordinario di proporre quiete per le vostre gambe, anche un po' di tonicità, e recupero di voi stessi attraverso un rilassamento della mente, e senza invocare Dio per dire Dio solo lo sa,
sappiamo quanto ce n'è bisogno di equilibri di questo tipo da riportare poi nel nostro vissuto di tutti i giorni, da persone che non devono aggredire nessuno ma hanno qualche cosa da dare. Forse quel tipo di esperienze e quel modo rivissuto, rispettando i luoghi e gli ambienti, ci può aiutare anche a fare un percorso sollecitato molto garbatamente e in modo molto apprezzato da me oggi da parte vostra, dare un contributo anche per una società che possa continuare a crescere. Grazie. Qualche altro contributo? Ci avviamo alla chiusura? Sì, dai. Pensavo che con questi stimoli che sono arrivati nascesse qualcosa di più. Agostino, al di là dei quaderni, voi che siete persone che state sul pezzo, voglio dire, non dico questi contributi frammentati, ma voi che avete anche sensibilità per raccogliere tutto questo, tenetelo insieme. Non diventerà un secondo archivio Mario Cervo questa forma di raccolta, ma forse ci aiuterà anche a conservare una parte di patrimonio scritto non più consegnato soltanto alla trasmissione della memoria orale, perché quella purtroppo se ne va. E questa è la giusta conclusione, perché appunto siete tutti invitati a dare un contributo, a mettervi in contatto perché vogliamo continuare, insomma. Ci è piaciuta questo primo approccio e sarà una base, insomma, speriamo bene, per quanto possiamo con le forze che abbiamo, vero Quintino? Sì, io almeno nelle mie intenzioni, poi ne parliamo, questa è un'altra cosa. No, io invece vorrei ringraziare i presenti, anche perché ci fa molto piacere avere visto non solo un uditorio attento, ma anche partecipe con questi contributi interessantissimi. Un ringraziamento agli amici di sempre, a Lorenzo Mariano, a Andrea Colombano, a Carlo Marcetti naturalmente, che ha detto delle parole elevate grazie anche a Babai che ci ha onorato della sua presenza oggi. Grazie un po' a tutti i presenti, a quelli che hanno fatto degli interventi che ci hanno coinvolto molto. Quindi speriamo di rincontrarci e di dire delle cose nuove e di avere di nuovo uno scambio così anche amichevole, nel senso, perché mi sono accorto che poi siamo tra amici tutti, non è un uditorio disinteressato. Vi ringrazio ancora per la presenza. Lascio la parola. Andiamo ancora i lavori, intanto chi vuole una cuffia la stiamo dando qui all'ingresso. A Vide Cisani alle prossime, insomma. Agriturismo San Giovanni. Prima a sinistra 200 metri. Sulla strada. E allora ci siamo C'è Tonino uscita, abbiamo scopato. È stata di No, arrivati dopo. Mi ha fatto piacere molto bene i complimenti. Ancora Anche noi, però piano piano dai. Era fatta la rissa.
fatta nel 94. Poesia, Io ho una raccolta giocata lì. io forse ne dico di più. No, senza prendili da base. Santa Teresa, chi si... No, si raccontiamo che sono libri, sono piccole pubblicazioni. Grazie. Perché loro sono noi ci ricordiamo voi dove ce l'avevate?
Ci dicono a volte che siamo gemelle. Quando ho fatto io lo sarei, ma non è vero. Io mamma diciamo questa è qualcosa che infatti era privato per lavorava al supermercato. La casa però a Pellegrini, è una bella casa, sì. Allora, noi forse siamo le prime, perché tutti ci siamo arrivati. No, forse qualche cubo. E poi sono arrivati con la Parisesi, Rivizzi e così via, poi sono arrivati si chiama Ledda. Domani anche lì. Cosa c'è domani? Devo stare alle 8 c'è l'appuntamento. È diventato, guarda, hanno messo una in uno stato di una persona, insomma, del mio contatto, hanno messo supermercato, Sassari forse, e vabbè, certo che è una montatura, però davanti a questo supermercato una fila infinita, addirittura anche le tende, i tavolini. Io invece un giorno, un paio di settimane fa, sono passato, ero alla Caletta e sono passato davanti a questo supermercato che è un ex MD che ha cambiato. Ho messo giù molto fuori. No, ho messo fuori. No, c'è il divanetto e non lo trovo. Non è che quello, c'è di nuovo. No, questo è di... Quello è di Quintino Monti. No, qualcuno qua l'ha visto. Forse tre. E quindi sono passato davanti a questo supermercato alla Caletta E c'era di là il c'erano due o tre bancali, non c'era nessuno. Però siccome qua andava e venivano che non è, si trovavano e non si trovavano, ma là c'erano alla casa. però sto parlando di 3 settimane. Io non so poi uno non so quanto più io adesso sono WhatsApp nello stanza o vendi pedana di quelle che per tutta intera. Io per esempio il numero di questo ragazzo no, perché aspettavo le cose così queste mie cugine c'è una mezza che sostegna ho detto che Allora noi quando io lavoravo alla compagnia portuale c'erano almeno 3 o 4 persone che si prendevano una pedana intera e la mettevano lì nel pannone. E qualche anno fa è successo che si scuola che sacchettava i gusti in pelle, cioè lo comprava in confuso e lui lo sacchettava e lo vendeva. Però poi ha chiuso l'attività e quindi ha fatto questa sveglia straordinaria.
bianchi, sono specialisti bianchi, però non so neanche da 15 figli, erano grandi, e ha fatto una sventura e i miei colleghi hanno fatto questa cosa pure come la Lega Fungheria non c'erano visto. Noi facciamo la Spagna, poi la legna è più facile. Io sono Il caso di Elina si No, dice quest'anno grazie. ha fatto che la case fatte veramente Sorai 3,30 metri, puoi immaginare. E avevamo dei termoconvettori, ma ci voleva che questa però adesso andando ai piedi non è buono. E quindi abbiamo fatto le facciamo l'impianto, però abbiamo un po' di calore, si fa legna, diciamo che questo se lasciano anche aperto le porte altrimenti non vedrà non mi costano. Grazie per Prima l'ospitalità. al tempo degli stati che vita si faceva e tutti ricordano con piacere, ricordano con piacere. Io non sono d'accordo. Non state intesi, Ricordati che è una vita povera, però è una vita che si viveva con serenità. Poi hai fatto qualcosa? Sì, adesso proprio una ragazza corsa che ti ho presentato, stiamo lavorando proprio perché adesso gli ho detto non è l'occasione oggi ovviamente, adesso il giovedì ritorno in Corsica, stiamo lavorando anche perché attraverso mia moglie archeologa, attraverso il Museo di San Teodoro stiamo recuperando di fare un'area per fare eventi e portare anche dei gruppi musicali corsi e ti puoi raccontare per vedere se c'è la possibilità di fare questo zonale. Ne parliamo più tardi. Scusate se non Questo perché non sei d'accordo? Oh, ma tutta essere no, non sono d'accordo, io sono per la violenza. però senza radici No, assolutamente sì. però a me piaceva avere il caldo, ma che quando eravamo piccoli, quando eravamo ce lo dobbiamo gestire per andare a letto. avevamo il riscaldamento, avevamo la stufa kerosene, ma Cioè il mondo si evolve ed è giusto che sia così, però non lo so perché si ricordano sempre con gran piacere, Guarda, mia madre era pasticcera, faceva dei dolci tipici, dei biscotti tipici che sono solidi per tutti. Noi, nonostante abbiamo studiato, allora viaggiavamo da Benetutti a Nuoro tutte le mattine. Quando ritornavamo, aiutavamo mia madre, cioè era una pasticceria artigianale e casalinga. E noi contribuivamo. Io adesso, quando facevamo il pane lo facevamo in casa. Quando abbiamo iniziato a cuocerlo, sì, aiutavamo sempre, però ci voleva anche una certa mestria a cuocerlo il pane. E quando abbiamo imparato, facevamo a gara, no, passo io. E ci diceva gente che osservato non faceva lavori come no, diceva io conosco bene Giovanni, che gente dicevano, e per noi non diventa fatta che di fare la comunità è un'altra cosa, quindi tuo fratello alla mio fratello ha pelle. Io ho il gasolio.
partire dei due. Dalla telecamera devi Dalla telecamera. Qui la mettiamo Ma la dov'è la telecamera? telecamera? La telecamera. Ma alla fine lo mettiamo punk fino a qua. Ci sta e ti ha 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 no? Invece qua ce ne stanno 5 forse. Anche di più. Aspetta, facciamo. No. Tanto la gente non si mette. Sì. E poi facciamo a cambio, va. Ok, adesso già lo 4, 5, 6. Vabbè, 5, 3, 4, 5 ce ne stanno. 5. Quindi 5, 10. E recuperi un 15, posto. un posto. O di più. No, però recuperi forse una fila. Una fila. Mettendo le paniche. Recuperiamo una fila. Forse una fila. Ma tanto poi le altre sedie non sappiamo dove mettere. E le puoi mettere anche fuori o là. Vabbè, la possiamo mettere. Se riusciamo a fare questo accrocchio, mettiamo quelle bianche di là. Vabbè, ci vediamo domani perché a me mi ha chiamato Natalia che a quanto pare non abbiamo acqua. E quindi noi si vedevi un Zoom. acqua in casa. Praticamente io direi di ripartire da zero. Quindi niente, dobbiamo, se no chiamiamo Guarda, ma è tutto. a chi dobbiamo chiamare? Per questa roba qua, una telecamera o qualcosa. A qualcuno anche ce lo faccia. Lo chiamiamo a Mirko. O a Luigi, chiamiamo a Luigi se ci dà il cavo, se ce lo prepara, lo faccio in una telecamera e via. Se no veramente, cioè la gente non può Che avevamo una riduzione. L'abbiamo fatto noi. Con campi di luce fuori. Ma non è che non fa niente, perché no, tempi non fa. No, però l'avevo messo da qualche parte, la sta ancora con il controllo. Io spostato, mi sono cambiato. Lei la mia non l'ha lasciato questa qua con. No, no.
quindi il televisore cosa dobbiamo mettere? Ah, io ho comprato una lampadina. No, è qua. 24 watt 2500. Quindi la televisione è quella là, quella abbiamo. Ciao. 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 Noleggio. Se chiedi la televisione a noleggio a centro libri, ti dà anche i cavi. Non sta. Questo è una riduzione. E noi ci caturiamo su questo campo. Su Vitimento, so. E la televisione è quella, cosa è questa? La vado. Ah, Che qua la lavata? In confronto a questa, Ah, ma sta televisione in questo, come sei io su capo? in confronto a quella, acustica. Sì. Andiamo a prendercela da Natale. No, non vedo un'altra. A che so a che sì. Però non vedo Zannano. Source. No, però come si spinge? Ecco, lui lo sta. No, però non ho chiesto. Figlio come questo? Vedi, si è staccato. Riprendi. Spinterest. No, sta questo. Perché in vecchio C'è una scarica. Ah, acceso, è acceso. Però HDMI 2 è HDMI 1 in questo, però non sta che Non sta chiuso. non è così. HDMI 2, 190, nada. Quindi scusi. Stiamo messo su un computer. No, no, ma ti sta che su cosa? HDMI 2 è stesso su un computer. Ah, perché gli ho occupato Sul su telefono. Il 2 Allora metti là. te vitrata, scusate. A due sott'acqua. L'uno e il 2. Ma anche HDMI 1 bannuto, questo sta in cosa? Sta in wireless. E te in wireless che stai su capo, Enrico, sei un'azienda. Ah, tanto stanno bene, tanto
Ma tu prende 2 HDMI2 bisogna. HDMI, 2 HDMI, uno e 2. Evidentemente non Uno è ti dirà... Ma scusami, se arriva con glucosa, se arriva con tu devi dare all'avvocato e te non l'hai nascosto tanto. Non puoi selezionare uno e sattelo. Ma uno non cannuda. Vabbè, evidentemente non le sta arrivando segnale per qualche motivo. Oppure in HDMI2 ti dirà computer o quello là. Al 2 infatti c'è il computer. Se selezioni Come no che se ne uno ne sattelo? no, che stai nuda, però come? Certo, vedremo se invertire, staccare il computer. E il computer come che staccare? E all'HDMI, un HDMI metto. Ecco, e c'è. Però no, non destra, perché vedi lui io. Non c'è, non cannuda. Quindi per questo oh, Come mai prima si vedeva HDMI1 e HDMI2? ma uno ci vedeva ma non... Ma adesso non c'è per esempio. Posso rimontarsi a spiegare? Il più di voglio, il più di video. Però sa che un attimo. Ma però quando? Un attimo, sapete. Ma sa che non è lui? Lui. Lui E quindi? è quello che è scritto. Ma se tu vai su HDMI 2, Vabbè, non ti vabbè. dice cosa c'è, se c'è No, qualcosa, no? Dillo. Però questo deve arrivare a quel... Quando vuole alta, su capo, a quel box piccolino. Quella televisione Ma da là, da quel box là. A che box? A questo quattro attacchi. Non è che questo è un attacco. questa televisione vulgare. Cosa deve Sì, sì. E noi se la devo fare il 9 gusta. Il 9, 8. Coso? La telecamera? Telecamera. No, Su dove o in alto? l'alziamo in qualche modo. Vediamo un po', non da fondere. A questa altezza, ma il 9 secondo me deve andare. Vedete, no? Allora, quando si messi bene. Però dei 9 lo leviamo su. Bene. Ma quindi un gas volume non cambia io, non ce l'ha un balance. No, l'abbiamo girato.
Fatta, fa in cuffia.